Le chiami pisciacani, ma sono un tesoro per il fegato. Le chiamano purciddana, ma combattono l'infiammazione. Le conosci? In Sicilia crescevano ovunque, tra i campi e ai bordi delle strade. I nostri nonni non le studiavano, le conoscevano. Tarassaco, portulaca, borragine, rucola. Ma nessuno le chiamava così. Nel dialetto catanese erano pisciacani. Il tarassaco, per le sue proprietà diuretiche. Purciddana, la portulaca, che rinfrescava stomaco e intestino. Urrania, la borragine, lenitiva e depurativa. Ruca, la rucola, pungente ma piena di ferro e sali minerali. Erano medicine senza farmacia. Le raccoglievi e ti guarivano. Oggi le vendono come superfood, ma noi ce le avevamo sotto casa. Se anche tu le hai raccolte con tua nonna, scrivilo nei commenti, perché queste erbe non devono sparire con chi le conosceva.